Morta, non è morta Quattro mesi prima Così, di palo in frasca No Che bel posto Che poi Per quando viene caricato questo video Questo è il tema perfetto È sempre l'acquario Eh sì Qua è dove eravamo Incagliati due Capitoli fa Bellissimo però Qua è inaccessibile Perché c'è la cuccia del cane? Alice è qui Ah, Alice il cane Voi come ve la faccio? State bene insieme? Di solito sì, sai Lei sa essere molto dolce Un sollievo dopo di me Beh Sotto quell'apparenza da dura Hai un cuore tenero Che pessima memoria Selettiva, direi Certo che devo essere sincero Che da quando abbiamo switchato A Abby C'è luce qua? Che stai facendo? Sai che nessun altro mi chiama così, vero? Questo gioco si fa sempre più interessante C'è un capitolo diverso dall'altro Bellissimo Qua è inaccessibile Che cos'è? Beh, sai Io e Mel Ci siamo inventati Una specie di sfida Ma Dubito che possa piacerti È Piuttosto complicata Mi vuoi provocare? Ha funzionato Cosa faccio? Ok Vedi i bersagli? Sì Colpiscili Colpiscine più che puoi Sì L'arco Ma perché non me l'hai dato prima? Ci sto Perché non me l'hai dato prima? Uno in meno Sono fiero di te Meno due È ancora lunga? Tranquillo Merda Ah, buon per te Ok Questo è buono Che lo ha preso così, eh Lei Uh 5 Preso bene E Rispetta l'arte E mettila da parte È una Pugnalata al cuore Sono che gli altri non li vedo Adesso li vedo Ok Ok Che cazzo sono? Ma io non li vedo Ora li vedo Ancora due Tranquilla Uno è là Sento Quasi un moto D'orgoglio Eccolo E ne manca solo uno Ma no Sbagliare Dov'è? Mancano dieci secondi Trovato 5 4 3 Preso 2 1 Ce l'ho fatta Yes Al primo colpo Che ne dici? Non lo vedevo A tre secondi Dalla fine ragazzi Sta zitto E scrivi il mio nome Lo farò Dopo Non vuoi che Mel sappia Che sono stata qui? No Allora Segnami sulla lavagna Owen Ok Calmati Senza animali Un'altra cosa Vieni di sopra È il cadavere Del capitano L'ho visto La volta scorsa Gli hai messo Il cappello Da babbo natale Cosa? No Cioè Non è male Come idea Dopo di te Wow Bellissimo Che lusso E non hai ancora visto niente Accomodati Goditi il panorama Prendi Assaggia Vimbrulè? No Che cazzo ne sa Nell'America Che è la vimbrulè Allora Il panorama è bello Ah Grazie tante Perle i porci Volevi una bugia? Sì Ovviamente Lei va matta Per il Natale Ed è Il nostro anniversario Quindi Lo trovo adorabile Trova il modo Di andare a fanculo No Qualcuno che mi ami Tanto da farmi un calzino Ma tu non te lo meriti Cosa il calzino O qualcuno che mi ami Perché sei così di buon umore? Che io? Salta all'addestramento oggi Happy Al chiaro di luna Ho trovato il fratello di Joel Vive in una colonia In Wyoming Come lo sai? Alle mura Hanno trovato Una squadra di luci Che lo conosceva Non aveva mollato Tutto Dieci anni fa Sì Quindi L'hanno mai più visto Da allora? No È una pista Devo provare Ok Ma sai bene Che se anche fossi lì E lo incontrassi Potrebbe non sapere Dov'è Joel Giusto? L'hai detto agli altri? Sono tutti d'accordo Mel compresa Possiamo partire in settimana Isaac non darà il permesso Sono troppe persone L'ha già dato Cazzate Chi crede più di Isaac Nella giustizia? E sa cosa ha fatto Joel? Ehi O insieme o niente E non male come idea Certo Finisce qui Si torna nel presente E non male come idea E non male come una